Storie di Blues è un format di Dario Aspesani in onda su Spotify e YouTube. Scopri gli aneddoti e le storie dei personaggi che hanno reso celebre il blues. Il lupo ululante, Howlin' Wolf, personaggio cardine nella discografia della Chess Record della Chicago degli anni 50, a cui abbiamo già dedicato uno speciale legato proprio a Leonard Schiz e Willie Dixon quando parlavamo dell'epopea del blues elettrificato di Chicago con la Chess Record. Howlin' Wolf era uno dei personaggi cardine della discografia tra la fine degli anni 40 e la fine degli anni 60 nel panorama nord-americano. Un personaggio discusso per alcuni versi dal punto di vista negativo perché aveva un caratteraccio, era molto aggressivo, una statura imponente, 1,98 m, suonava la chitarra, l'armonica, scriveva canzoni, era spesso in lite con Muddy Waters. Oggi raccontiamo la storia di Howlin' Wolf, il lupo ululante del blues. Howlin' Wolf, il cui vero nome era Chester Arthur Burnett, nacque il 10 giugno 1910 nel Mississippi, in una piantagione vicino a White Station. Cresciuto in un ambiente difficile, la sua infanzia fu segnata da esperienze traumatiche e da una vita di povertà. A soli 13 anni scappò di casa per cercare una vita migliore e dopo varie peripezie si trasferì con la famiglia di suo padre, dove scoprì la sua passione per la musica. Il soprannome Howlin' Wolf deriva dalla sua voce potente e inconfondibile, che ricordava l'ululato di un lupo. Questo soprannome gli fu dato quando era giovane, ispirato dalle storie spaventose che gli raccontava il nonno. Da ragazzo iniziò a suonare la chitarra e l'armonica, influenzato da artisti come Charlie Patton e Sonny Boy Williamson II. La carriera musicale di Howlin' Wolf decollò negli anni 50. Dopo aver servito nell'esercito durante la Seconda Guerra Mondiale, si trasferì a Chicago nel 1953, dove divenne una figura centrale nella scena del blues elettrico. Qui formò una band con musicisti di talento come Hubert Sumlin alla chitarra e Willie Dixon al basso. Le sue prime registrazioni, tra cui Morning at Midnight e How Many More Years, furono un grande successo e lo portarono a firmare con la Chess Records. Wolf era noto per il suo stile unico che mescolava elementi del Delta Blues con sonorità elettriche. Le sue canzoni più celebri includono Smokestack Lightning, Little Red Rooster e Wang Dang Doodle, tutte pietre miliari del genere blues. La sua musica ha avuto un impatto duraturo non solo sul blues, ma anche sul rock and roll, influenzando artisti come Eric Clapton, i Rolling Stones e i Led Zeppelin. Nel 1962 pubblicò l'album Howlin' Wolf, noto anche come The Rocking Chair Album, che include brani iconici come Spoonful e Going Down Slow. Questo lavoro è considerato uno dei migliori album blues di tutti i tempi. Wolf continuò a registrare e a esibirsi fino alla sua morte nel 1976, lasciando un'eredità musicale che continua a influenzare generazioni di musicisti. Morì il 10 gennaio 1976 a causa di complicazioni legate alla salute. La sua vita è stata segnata da successi straordinari, ma anche da sfide personali significative. Nel 1980 fu inserito nella Blues Hall of Fame e nel 1991 nella Rock and Roll Hall of Fame, riconoscendo il suo contributo fondamentale alla musica. La sua voce potente e il suo stile innovativo hanno fatto di Howlin' Wolf una leggenda del blues e la sua musica continua a vivere attraverso le reinterpretazioni di artisti contemporanei e le nuove generazioni di musicisti. Storie di Blues è un format di Dario Aspesani in onda su Spotify e YouTube. Scopri gli aneddoti e le storie dei personaggi che hanno reso celebre il blues.